Mamma mia, Luca non risponde. Ha fatto tardi una volta. Ma infatti fa sempre tardi. Vabbè, perdiamo un po' di tempo e accendi la televisione. Wow, Davide, 10 a mattino, un film porno. Niente di meno, giorni selezionato. Ma poi mi meraviglio di te, tu lo sai, io i film porno non li vedo, li faccio. Ma chi si, non così freddo. Magari. Ma poi che? Che titolo è? La ragazza della porta accanto. Ma una trama scontatissima, come se all'improvviso mi bussa la ragazza della porta accanto e mi dice facciamo l'amore tutta la notte. È una cosa impossibile. Ma infatti, fra, è impossibile. Ah, questo sarà Luca, Ciao, sono Malena, la ragazza della porta accanto e voglio fare l'amore con te tutto il giorno. Ah, la ragazza della porta accanto. A disposizione, sto qua per te. Bene, ma sappi che non sono sola, ci divertiamo in 3. Ah, buono, che mi hai portato? Una mora, una bionda, una rossa, che mi hai portato? No, Armandino. Azza Armandino, chi se ne armati a 4 ante? Allora proviamo in 3? In 3, lascia stare, mi trovo buona che la team. Cari maschioni, ma veramente volete la ragazza della porta accanto? Se aspetta e spera. E se poi vi capita un Armandino? Comunque non ci sono più i vicini di una volta. Cambio casa.